Non sempre il tempo la beltà cancella, orla sciola le lacrime e gli affanni. Mia madre ha 60 anni, io più la guardo e più mi sembra bella. Non ho un detto, un guardo, un rito, che non mi tocchi dolcemente il cuore. Ah, se fossi pintore, colorrei quel pennello di video per colorare più bello il suo perbordo. Vede il mio vecchio e lei dal sacrificio mio ringiovanita.